Se fosse una gara, quella del primo nato in Sicilia nel 2023, a salire sul podio regionale al terzo posto a 22 minuti dopo la mezzanotte ci sarebbe Caterina Teresa Maria, ufficialmente la prima nata a Caltanissetta, con 3,4 kg di bellezza. Prima di lei in Sicilia è nata Ilarie Lettra, 2,7 kg, venuta al mondo subito dopo la mezzanotte a Catania e che proprio per questo è tra i primi in Italia. Poi a Palermo è arrivato Mattia, 3,6 kg al diciannovesimo minuto dopo questo primo giorno del 2023. A 49 minuti dopo la mezzanotte c'è anche Francesca nata in provincia di Siracusa con i suoi 3,4 kg e a Messina Giada Nina di 3 kg. Un anno per i genitori e familiari ed amici che inizia con la gioia che diventa doppia sia per il buon esito del parto che per l'arrivo di nuove vite e del nuovo anno.